Sono salvi io, ok? Chi è? Montaigne Qua? Toro Uno Toro Montaigne è acceso? No, Montaigne è ancora vivo Morta Montaigne, morta è qui Occhio sopra, sopra c'è Fiudzo un altro Vado su, vado su Gini, io mi muovo da qua eh Lo so, lo so Fiudzo è andando verso Toro E l'altro è della parte del garage è andato Sta spaccando sopra stessa Non si riesce a giocare Mettendo un yokai Dove? Arriva qualcuno C'è qualcun altro su, va Occhio proprio, guarda la porta Si Manca su, manca uno C'è anche No, è sempre il back, scutato No, ne manca uno oltre a back Blackboard Sempre sopra, sì Blackboard sopra, squalo Ok, l'altro è vicino Toro È in Toro, è in Toro adesso Ve lo pingo? No, non ve lo pingo Sempre vicino Toro Ma dove scende? Si vuole il cemento Toro Eh, appena su scuola Scala dove c'è lo scuola Dove sono io? No, io sono su scala di garage No, io sono su scuola In garage, sembra nessuno Copritemi, mi raccomando Ring E anche qualcun altro Qua qualcuno sulle scale, forse Arrivano Ma dritto davanti a me Tutto scuola Lettons sulle scale Mi devi dare mano Occhio Flavia, non piccare Chiudzo Ho dancato una cosa Vabbè, ma... Chiudzo e Blackboard Open area Morto qualcuno Occhio rollo Non so... Può guardare le scale Eh, va, ok E gli altri sono chiudzo Guarda indietro, Fabio Sì, sì, sto guardando le scale dietro Dov'è l'ultimo? Open area, sono morto Nomad era nella... Eh, sì, sì Nella dentro, Nini Morto Nomad Iban, Nini Dentro, sulla sinistra Sul lato sinistra Hold the fuser Hold the fuser È sdraiata, è sdraiata Anch'io Ti dico se entra, Nini C'è uno dietro Arriva, arriva, arriva Arriva, arriva Dietro Arriva da te, amore Arriva, arriva Uno dentro Pinestra est Dentro in B Un altro Un altro Rampinato, rampinato Rampinato Oh no Ecco, lo vedo Nini Sta salendo Sta salendo le scale È atterrato, morto Maverick Dove? Qua dietro Scale Sempre Sotto? Non è uno Yokai, eh? Sempre scale Morto Yokai... Yokai su B è andato Morto, vicino Suor Ci legno Secondo Di Loc Oh gai Non ho scudo, eh? Senta l'antina Non è uno Scusate Morto Blitz E mo' I Не Sono in due Occhio, occhio Nini morto mamma mia ragazze questo è un round dentro in uno dei due site è dentro no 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 è morto blackware corridoi sono rimasti assieme sono andato verso il B blackware guarda B no ma ne ho ancora sono entrati tutti in B ho detto faccio il giro blackware che piccato e che gli dico occhio Debbie lo sento ma non lo vedo copro io c'è un altro c'è un altro morto morto l'ho ucciso Jägermeister ok io lo stavo aspettando morto di qua non c'è nessuno che copre maver che giardo chi era? o lini ti occupa che cazzo mi spi mi apri tanto mi copri viva ma che sfiga di merda ha pusciato morto oh c'è ma questo qua stronza ha pusciato ho finito col via ho finito col via cortile morto finca dentro finca dentro cazzo dove dove? di là non sono morta io si si qua ma cazzo ma l'ho preso morto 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 fort morto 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 Bravi! Non verranno prima. Le sono scale? Quale? Queste? Di qua. Morto? Madonna che riflessi! Stasera debbio? Fire. Ah, siamo tutti qua? Ok. Preso, Cap'Gun. Io ho Cap'Gun. Cap'Gun è Pingo. Lini, entra! Lini, entra! Cap'Gun! Aspetta! Aspetta! Vai Lini, flan! Oh, in giù! 15 secondi. Aspetta! E' di qua a Cap'Gun ancora. Nice. Nice, nice, nice. Baverick è dentro. Se mantienevi la posizione. No, l'ho ucciso. Dov'è già che mantiene sui. Guarda, padre. Guarda, padre, non mantengo le posizioni. Va, che sale. È giù, giù. Morto, morto. Uno è finestra. Uno è dentro, uno è dentro. dietro la bomba. Sono tutte e due lì, tutte e due lì. No! Chi è che ha rotto la botola sotto? Quale? Non posso defisare. Tutte e due in B, tutte e due in B. Tutte e due in B. Tutte e due in B. Non c'è la finestra, Loni. Lancialo. No! No! E' fuori dalla finestra, Lion. Puscelo! Eh, a destra, a destra, a destra della finestra.